di una grande passione, che è la passione per l'archeologia, ho riportato i segni e i simboli delle antiche civiltà con uno studio su tutto ciò che riguardava il periodo neolitico e nuragico, riportandolo poi sulla ceramica, sulla terra. Diciamo che nel 2004 è iniziata l'attività, il percorso è iniziato molto prima con l'attività di mia madre faceva la ceramista, e quindi con lei ho iniziato da bambina a prendere l'argilla in mano. Dopo diverse vicissitudini il tempo è passato e io sentivo la necessità di ritornare sicuramente alle origini, riscoprire il lavoro che faceva mia madre. Quindi entrando nel suo laboratorio, non ha mai dismesso, ho ripreso la terra di mamma e ho iniziato a lavorare. Ciò che caratterizza il mio lavoro, la mia tecnica di lavorazione, sono sicuramente le 3 cotture. Quindi una prima fase con la biscottatura, la seconda con la smaltatura e la terza con gli smalti pregiati, con l'oro e con il platino.